Ehi, tu porta via Sentinel, difendilo! Oh, my God, mi licenzia! Attento, attento, attento! Spara, spara! Spara, mi! Vi andiamo su Smento, Smento, vi incorri! Spira! Vai, torniamo al nest! Gino, è mio! Ironite! C'è qualche problema? Wow, classico stallo alla messicana. Deponete le armi. E vi lasceremo scappare con dignità. Chietà! C'è qualche problema? Gettatele! E bravi! Ironite, attento! Ironite, prendi! Dietro di te! Verme di un Decepticon! Lezione finita. Entrate! Forza! Lennox, su, su, su! Ci sono Decepticon ovunque. Ho mandato il mio team, li stanno cercando. Ironite! Proteggi Sentinel, portalo dentro! Considera l'ho fatto. Sì, bisogna difenderlo, perché è la chiave di tutto. Tu non sai quanto. Quello che dovete capire, fratelli Autobot, è che non avremmo mai vinto la guerra. Per far sopravvivere il nostro pianeta, andava trovata un'intesa. Con Megatron! Dietro! Che cosa hai fatto? Con questo considerati congedato. No! Mi! Dietro! Mi! A tutte le forze, tornate alla base! Andiamo! No! Andiamo! Let's go! No! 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 Andiamo! No! Grazie a tutti.